Eccoci qua, cari amici, buonasera. Oggi è il 12 gennaio 2024. Sono le ore 18:30, puntualissimi, e oggi abbiamo il piacere di presentare una nostra cara amica, Simona Adivincula, la cofondatrice di Edizioni Ui. Benvenuta Simona. Grazie, editore Nicola Bergamaschi, che emozione essere con voi in questa giornata così fredda in Europa, dove tutti i miei amici del Brasile stanno mi seguendo con animo e sono davvero onorata di essere qua. Prego. Bene Simone, innanzitutto è una grande gioia. Siamo, come abbiamo detto, al 12 gennaio, quindi appena è arrivato questo 2024. Come lo vedi questo 2024? Un anno davvero speciale, pieno di progetti sensazionali che dopo i nostri amici possono anche guardando, curiosando le nostre pagine della UIN e la mia che pessoalmente di tante novità che sta arrivando. Sono davvero animata, contenta perché tra Menti Libri sta si aprendo un mondo davvero reale e completo, non solo per me, ma come la nostra casa di editrice, Edizioni Ui. Beh, la cosa bella tua Simona è che la tua carriera è partita tanti anni fa, eri giovanissima, sei tuttora giovanissima, e in questa carriera è stato un continuo crescendo, si sono aggiunte opere su opere su opere e oggi sei qua. Raccontaci un po', a quante opere sei arrivata? Vuoi dirci un numero? Vuoi dirci qualche titolo? Sì, sì, naturalmente ho iniziato la mia carriera così, con un librettino piccolissimo, ma che ha fatto un successo enorme in Brasile, che mi ha permesso già in terra brasiliana di realizzare i miei sogni. E uno di questi due librettini, O Verbo della Speranza e Eternamente Canudo, è stato il libro che mi ha fatto decolare in terra brasiliana e dopo sono arrivata in Italia e ho dovuto cambiare di stile, perché prima scriveva libro di motivazione, ma un po' particolare, proprio lavorando all'interno delle persone, con la mente, con parole positive. E dopo ho scritto libro di storia, sono diventata autrice rivelazione della Feira dei Libri di Bahia, e per ben 3 volte, immagina che emozione, è davvero incredibile raccontare anche a voi come tutto è successo, principalmente che nel libro Eternamente Canudo è stato un libro che è andato nelle scuole dove tante persone hanno fatto, anche insegnanti, hanno fatto delle ricerche che è molto importante perché la guerra di Canudo è stato uno dei miei libri più importanti perché praticamente è stato, parla di una guerra che è successa in Brasile quando stava cambiando di repubblica, di monarchia per repubblica. Então, questo libro è molto importante perché è un libro davvero speciale per questa tematica. Infine, dopo quando sono arrivata in Italia ho dovuto ricominciare e il primo libro che ho scritto è stato questo. È in Italia, è nata la mia figlia, io in questo tempo iniziavo a frequentare l'asilo, no, con la bambina e così è nato questa storella che è stato un successo. E come mai Simone è stato un successo? Perché tramite questa storia io sono stata in tanti asili, sono stata nelle scuole e principalmente nelle biblioteche. Mi sento onorata perché le mamme mi hanno dato questa possibilità di essere accolta in famiglia e così davvero ho iniziato la mia carriera, come dice, con lei alla cucinella, un amico speciale e arriverà Babbo Natale, 3 storie speciali che deve essere letta per tutta la famiglia. Un libro davvero che vi aspetta subito, subito, subito. Prego Nicola. Eccoci qua, hai visto? Ho appena scritto agli amici che ci stanno seguendo da casa numerosi di lasciare un commento, mettete un mi piace, condividete questa diretta perché tutto il mondo deve conoscere Simona Adivincula. Primo, perché se lo merita.
Grazie Nicola. Perché quello che sta facendo è un progetto di letteratura, ma che va ben oltre la letteratura. Cioè Simona è una scrittrice eclettica che fa tanto tanto bene. Perché è vero Simona, adesso senza entrare troppo nei dettagli, io ti conosco, chi mi segue sa che siamo sempre insieme a portare progetti e cultura in tutta Italia e da quest'anno anche di fatto in tutto il mondo. Ma tu quanto volontariato fai? Tu davvero è toccato in un terreno facile, al di là dei libri che hanno collaborato per aiutare tante persone, come avevo parlato del Verbo della Speranza, come questo libro che è nato sulla rete, Motivaci, 30 giorni per crescere, che ho visto che le ho dato la mia collaborazione alle persone con questo animo, con questa mia allegria, con questo modo di essere, parole che hanno fatto la differenza nella loro vita, ma c'è una cosa che io parlo con tanta gioia nel mio cuore. E quando io esco alla sera, così, gentile editore, mi fa proprio emozionare. Quando esco la sera, che vedo un mondo totalmente diverso, do quale, eh, come che dice, la società non può stare indifferente di queste persone che sono per le strade. E quando ho questa opportunità di io e mia figlia di fare questo bene, no? Perché che cos'è dare, offrire un tè a una persona che è per la strada? Che cosa significa per tutta questa persona ricevere un bicchiere di tè, un pacco di alimento del primo, così, no? Del primo biscotto, una latina di qualcosa per mangiare insieme a biscotti, salati, e vestito. Oggi proprio la nostra cara Donatella ha portato anche lei il suo contributo per continuare a aiutare le persone. E, infine, questo volontariato mi riempie di gioia perché a volte noi siamo dentro di una casa, abbiamo tutto e lamentiamo e diciamo che la nostra vita non è bella, invece esistono persone che davvero hanno tanto bisogno di noi. E a volte quando vado a fare volontariato alla sera io mi domando, mio Dio, io ho freddo con due calze, con un pantalone spesso, con la giacca, ma queste persone che sono per la strada, che non hanno niente e chiedono le coperte, no? È incredibile. Io davvero è una cosa che faccio con il mio cuore e mi emoziono davvero tanto perché io pensavo che queste cose esistessero solo nei paesi di terzo mondo, ma quando vado incontro a queste storie così forti, così emozionanti, con questa gente che hanno così bisogno di poco per sopravvivere, è incredibile. Então, o volontariato per me è una cosa che sta qui, ó, dentro do meu cuore. Come le mamme italiane mi hanno aiutato, come ho parlato prima, tramite le storie che mi hanno portato nelle scuole, nelle biblioteche, un po' ovunque. Io faccio tutto ciò come ringraziamento anche ao mio Signore, perché si dice che si ho perché Dio mi ha dato. Então, davvero, Sì. io non posso parlare di più perché mi Certo. emoziono tantissimo. Grazie. Ricordiamo anche che tu sei un'autrice dalla forte fede, che non nascondi mai quando vai nei tuoi viaggi, nei nostri viaggi o anche quelli che fai da sola. Ricordiamo che solo pochi giorni fa eri ad Assisi. Tu spesso sei in chiesa, testimoni anche proprio fotograficamente la tua partecipazione alla religione. Oggi molti religiosi vivono la religione in una maniera più nascosta perché hanno paura di essere giudicati negativamente, mentre tu fa anche per scelta, per testimoniare la tua fede in Dio, poni delle canzoni religiose in auto e le fai sentire, mandi dei messaggi di ispirazione religiosa e dai consigli. Questo voglio essere testimone perché tanti consigli buoni me li hai dati tu. In tante occasioni hai detto: guarda Nicola, ti vedo un po' così, forse ti farebbe bene ascoltare un salmo, una preghiera che ti può sostenere e aiutare.
non è una cosa così scontata, perché Simona proprio ha questa caratteristica. Scusa se io parlo di te, ma è bella, quindi perché tutti vedono sulla rete tanto la tua parte di scrittrice, tutti ti vedono nella tua versione influencer, meno conoscono la tua versione religiosa e la tua versione di volontariato. Quindi è bello mostrare questo aspetto per far capire alle persone come c'è tanto in te di valore. E soprattutto, Simona, io da quando ti conosco vedo il tuo grande amore verso la tua terra originaria, perché adesso sei nella terra d'adozione che è l'Italia. Io ormai ti definisco italiano al 100%, ma è chiaro che Sì, l'aspetto brasiliano vive dentro di te, il legame con la tua terra, e tu stai naturalmente. facendo delle cose incredibili. Sì, naturalmente. È un mio modo allegre, estroverso di essere, quella força, quel sole dentro, viene proprio dalla mia terra, no? Brasile, Brasile, lararararara. Anche se io vivo già 22 anni in Italia, che fa molto freddo fora, ma il mio cuore è sempre brasiliano. Ho anche la cittadinanza italiana, ho una bella famiglia italiana, ho mia figlia Clara, mio marito Luigi, ma a nostalgia é muito grande da minha mama, do meu papá, do meu fratello. E quando tu parli, caro Nicola, della fede, io dico una cosa, io non credo che un uomo possa vivere da solo. E la fede ti aiuta e ti fa diventare davvero persona migliore. Io amo andare a messa domenica, sono stata catechista per 4 anni e aiuto anche la mia parrocchia spesso come consigliera pastorale, no? Sono davvero fiele e voglio dire che uai, non posso avere vergogna di essere così, perché io credo che Dio esiste davvero e Dio è buono, perché io nella infanzia ho vissuto dei momenti molto delicati nella mia vita, ma mia mamma, vedere mia mamma cantando allegra, mia mamma durante la pandemia ha cantato una canzone, che mia mamma è una cantante, e que dice che Gesù viene a salvar-me, perché io sono passata per tante cose nella vita. Mia mamma è andata davanti a tutti, a un pubblico incredibile, perché lei aveva paura, no? Quando è scoppiato proprio la pandemia, e lei si è messa lì umildemente a cantare delle canzoni proprio belle per rallegrarmi. E è stato un regalo bellissimo che mia mamma ha fatto, perché mia mamma, questi dono, quando noi eravamo tristi o avevamo qualcosa, lei si metteva a cantare, sereia, menina bonita no fundo do mar, o que existe no fundo do mar? Tem o peixe marinho, a rainha do mar, oi, sereia. Così. Então, mia mamma è cresciuto noi. Sei bravissima Sì, Simona. Io mi vedi grazie. che Mia mamma, scrivo, mi sì, vedi mia che mamma ha scrivo. cresciuto noi con questo ritmo musicale, perché dicono che i baiano di Salvador de Bahia nascono già dentro della pancia della mamma già bailando. Então, minha mamma, quando c'era un problema a casa, como eu racconto no meu livro O Sonho de Sandra Sica, que é uma autobiografia, la storia che come ho vissuto na periferia, come era difficile andare na mia scuola, come era difficile, è difficile, mi emoziono, perdonami, ma come era difficile tutta la nostra vita. E io, in questo libro, Il sogno di Sandra Sica, ho fatto una promessa, che quando diventassi grande voleva essere una scrittrice e desideravo davvero, desidero finora continuare. Ma in questi libri io ho detto, Signore, no, proprio a Dio, diventerò scrittrice, voglio che il mondo sappia tutto ciò che succede dentro della nostra comunità. E così è stato, solo per riprendere un po' la storia che tu stava parlando anche della fede, perché qui succede in questo librettino che ho passato nelle scuole, chiedo gentilmente all'insegnante che sta in questo momento sentendo di mi invitare ancora, perché vado con tutto amore che ho nel cuore per raccontare la mia storia di infanzia. Così riprendo la parola fede, perché io credo che l'uomo deve camminare. Tanto, gentil Nicola, voglio che tu mi permetti, ti rubo ancora un minutino, Certo, perché guarda che abbiamo... questo, Simona, questo non è il Sì. mio spazio, è il tuo spazio. Questo Ah, non è então la mia casa, è la tua casa.
Quindi Ecco, então io ti ringrazio perché in questo libro dice Sandro continuò a frequentare questa ragazza, che era sua ragazza che lui amava, e entrou per una vera squadra di calcio, perché quando parla in Brasile parliamo di fede, parliamo di calcio, e Sica, che sono io, il diminutivo di Simone o di Simone, perché in Brasile Simona non c'è Simone, che è un nome femminile, dice Sica si appassionou alla letteratura, divenne uma escritrice e suoi libri attraversarono l'oceano come aveva sempre sognato. Amava narrare storia ricca di gioia, di speranza e di amore, perché sapeva che Dio aveva dato la vita agli uomini para che fossero felici. E qui mi aggancio proprio nella parte della fede che noi brasiliani siamo molto legati a Dio, alla spiritualità, e è così. E credo davvero che con questa motivazione si vive meglio. E io dico a tutte le straniere che in questo momento stanno mi sentendo, in particolare, di continuare con i vostri sogni. Quelli che sono venuti qua a ricerca di una vita migliore, continua a camminare con questo obiettivo, perché è molto importante sognare e poter realizzare. Il mondo è di tutti e il sole brilla anche per tutti, então por questo è giusto, lavorate, lavorate e se siete, e se o siete non lo so il verbo giusto, continuate perseverando, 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 che davvero riuscirà a ottenere tutto ciò che desidera con onestità e con tanto lavoro. Grazie Nicola. beh, tu sei veramente l'esempio appunto di questa perseveranza, di chi continua, insiste e nonostante le milioni, no, di le tante avversità, tante persone che per invidia, gelosia, bah, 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 si pongono come haters, odiatori seriali nei tuoi confronti, tu vai avanti come uno schiacciasassi. E Sì, io dico, sai che cosa dico? Tudo è do Pai, tutto è di Dio. Então io non ho paura. Lo so che quando diventi una persona famosa e importante, la gente inizia a arrivare, principalmente quelli grandi, senza sapere come mai sei arrivata qua. Ma io sono del pubblico, sai, editore Nicola, io sono del pubblico, tu mi conosci, il pubblico mi abbraccia dove vado, mi dicono Simone, ma tu sei reale, ma non è possibile, vogliono abbracciarmi, vogliono toccarmi e dicono, ma sai Simone, quella mattina che mi sono svegliata, io ho preso il tuo libro, motivati, ho trovato la motivazione dentro della mia anima per vivere meglio. Io credo davvero che lo scopo di ogni scrittore è questo, lavorare, lavorare per il suo pubblico. Io sono davvero felice perché la mia parte sto facendo tanto con la collaborazione dei miei lettori. Per questo ho solo da ringraziare. Prego, beh, Nicola. i lettori innanzitutto diventano nel tempo anche dei grandi amici perché poi cercano sempre più libri da te, desiderano sempre da te di più, desiderano da te il meglio e tu lo dai. In che senso lo dai? Tu hai in questi ultimi 4 anni hanno visto la luce tanti libri. Abbiamo visto Danny in fondo al mare per bambini, la riedizione di Tre storie per te, giusto? Poi abbiamo Sì. visto nascere altri libri come Ovunque Amore e l'ultimo è la famosa La leonessa ferita. Motivati, fai vedere la leonessa ferita che poi ne andiamo a parlare. Ecco, adesso la nostra storia sta diventando davvero incredibile. Sai perché, caro editore qua, e tutti i nostri amici che sta seguendo di casa? La Leonessa Ferita è un libro molto speciale perché la Simone ha scritto tantissimi libri, no? Ha scritto libri per bambini, libri di motivazione, libri di storia. E ho scritto tutta la mia vita una ventina di libri, no? In diverse lingue, spagnolo, portoghese, italiano, francese, adesso uscirà la versione in spagnolo di Ovunque Amore, francese che noi portiamo al Salone del Libro, a Fiera dei Libri di Ginevra. Ma qua
La Leonessa Ferita, tutto cambia. Perché la vostra Simone è cambiata. Ma come Simone? Ha scritto 3 romanzi, Rivolta la mia primavera, Il sogno di Sandro Sica che si incaixa anche in questa tematica, Vacanze senza ritorno, Ferie sem volta, Andare alla commedia romantica. Che cosa cambia? Vi spiego meglio. Nei romanzi ci sono o ambiente, no? Um ambiente, proprio o logo dove tutto si inizia, dove tutto comincia, e c'è do inizio alla fine una tematica legata alla famiglia, legata a, come che dice, il logo, i conflitti, tutto di più. Però nella Leonessa Ferita non è che non c'è tutto ciò, ma nella commedia ci fa sorridere, ci fa sognare e che cosa succede? C'è un legamento, un collegamento davvero speciale, perché, mio caro editore e tutti i telespettatori che stanno mi vedendo in questo momento, Siamo tutti in attesa. Elle amava Rick, sim, Rick, ma Elle, lì entra la parte della commedia, era una donna estremamente zelosa. E adesso diceva Rick, Rick, perché mi fa tutto questo, Rick? Perché mi fa soffrire? E Rick diceva, Elle, non ti permetto che tu mi tratti così, come un bambino. Così faceva un passo in dentro, iniziava a piangere ancora, ancora. Oh mio Dio, io non riesco a capire come sei fatto, Ricky, perché mi addormici in questo modo? Ma Ricky diceva, Ellie, io non ti addormento, è che tu devi imparare a controllare questa gelosia. Tutto ciò che faccio è per lavoro, io lavoro con le donne, lavoro con il palco, con le persone di tutto il mondo, ma io ti amo, Ellie, devi capire che ti amo davvero. Allora, Ellie fai un passo in dentro, rifletti un attimino, vedi che è pesa della gelosia, quella gelosia che lo faceva solo del male, perché la gelosia può essere anche una mancanza di fiducia. In quel momento la nostra cara Ellie stava mancando di fiducia verso a Rick. Così tutto il libro gira intorno di questa tematica di gelosia e che li porteremo pure al teatro, perché lì voi che state mi ascoltando in questo momento potete sentire la forza della parola, perché che trasforma, che fa a differenza no nostro quotidiano. Un uomo, quando parla con una donna, magari un po' arrabbiato, magari senza capire perché quella donna sta agindo o avendo quell'atteggiamento, no? Perché lui magari non si guarda in dentro e lì la Leonessa Ferita entra in azione per cambiare e dare anche un supporto a questa tematica così speciale. Prego, Nicola. Beh, è bellissima questa cosa. Tu hai già iniziato a spiegare appunto con la tua interpretazione che la Leonessa Ferita, commedia romantica, verrà portata a teatro. E voglio anche dire che questo libro, che è uscito proprio alla fine del 2023, a dicembre, in realtà tu eri un anno con cui stimolavi il lettore all'acquisto. Come facevi a stimolarlo? Cosa facevi sui social? Sì, ho lasciato proprio piccolo spunto, no? Dove diceva la storia di Ele, quella notte che Ele è pianto Ele, ma quanto è pianto, per questi ricchi che non la capiva. Così la gente iniziarono a accompagnare la tematica di quello che io dicevo, no? E la parte più interessante di questo libro è che io ho ambientato per la prima volta, non che i libri dei bambini sono stati tutti ambientati qua in Italia, che emotiva, c'è ovunque amore, ma questo libro totalmente a Roma, totalmente a Roma. E è stato incredibile perché Roma, con tutto come la città
e del cinema, no? Favorito molto a questa storia, perché Rick e Elle erano due artiste di palco che si sono inserite nel mondo dello spettacolo e anche del cinema. Così sono riuscita di un modo, posso dire, con poca modestia, a entrare nel cuore delle persone proprio con questi metodi, perché Rick e Elle viveranno delle storie incredibili, non solo in Italia, ma anche all'estero e anche nel grande schema, tanto che sto pensando già di fare proposta pure per il cinema. È un progetto davvero ambizioso e io credo che i miei lettori mi aiuteranno tantissimo. E il nostro editore magari sta si chiedendo, come Simona? Io sono già pronto a supportarti perché sai, Grazie, Simo, che io credo assolutamente in te, ma grazie. soprattutto credo nella forza dei contenuti. E La Ok. leonessa ferita mi piace definire un libro simpatico, che è un termine giusto perché io ho riso di gusto, mi sono lasciato coinvolgere dalle vicende, cioè un libro che alla fine si legge con piacere e questa è la prima cosa. Quindi non è una tematica, cioè per chi l'ha scritta ci sono anche tematiche impegnate se facciamo delle letture più approfondite, ma nel contempo è anche piacevole e questa piacevolezza ti porta proprio a leggerlo, scoprirne la trama e volerne ancora. Quindi secondo me, ma non si chiamerà La Leonessa Ferita 2 o Leonessa Ferita 3, ma c'è necessità di un seguito perché già io voglio sapere i seguiti, anche se Ok. adesso godiamoci La Leonessa Ferita 1, ecco, chiamiamola così. Ecco, ecco, no, per ora noi continuiamo con questo bellissimo libro che davvero va nelle tematiche speciali, perché Ellie e Rick sono due coppie innamorate, incantate per questo mondo, lavorano insieme, hanno tanta grande ambizione, e il pubblico lo ama, lo adora, e per questo è diventato uno dei miei libri davvero che io sto adorando. La commedia romantica, come avevo detto prima, è diverso di tutto ciò che ho scritto, perché è questa parolina che a volte entra come fresh nel nostro cuore, c'è ragione, è una ragione speciale, perché con amore non si gioca, no, ancora. Ricky pensava in Ellie e Ellie pensava in Ricky, ma con amore non si gioca, no. Allora, chiedo davvero ai nostri lettori, ai nostri amici di approfondire tutto questo nostro argomento e con amore non si gioca, no, ancora Ellie smette di piangere e continua a lavorare verso il futuro, verso a ciò che davvero desidera, ma con amore non si gioca, no. Ma sarà che Ricky la ama davvero? E dove porterà tutto questo amore, tutta questa passione? Con amore non si gioca, no. Leggete La E lo Leonessa devono Ferita. proprio leggere La Leonessa Ferita perché, a parte, guardate anche che copertina meravigliosa, questa coppia, il Colosseo, una rappresentazione del Colosseo, questa Roma meravigliosa. Beh, Simona, ti sei superata. Ogni tuo libro è davvero una piccola perla differente l'una dall'altra. Stavamo dicendo appunto c'è La Leonessa Ferita, commedia romantica, abbiamo visto le poesie, abbiamo visto la tua raccolta poetica Ovunque Amore, abbiamo visto libri per bambini, abbiamo visto romanzi, libri di motivazione, perle di vera e propria spiritualità, quasi delle preghiere. Quindi brava Simona, continua così perché tu davvero sei destinata a grandi traguardi. Io adesso non voglio dir nulla, però sappiate, io so già tutto, vedo un po' nel futuro che già tra pochi giorni, Simona mi stupirà nuovamente. Quindi io non posso Grazie. che farti tanti complimenti perché tu hai un modo di fare che non è da bacchettone, non è da professoressa, ma tu riesci a dire le cose, riesci a farle accogliere e davvero sei una grande maestra di vita.
Io lo dirò ancora una volta, siamo in diretta, vi dico anche che ore sono le Sì. 18:59, quindi allo E vedo che ci scoccare sono delle tante persone, c'è la nostra cara Raffaella, Raffaella Natale che è lì, ci sono tanta gente, io sto vedendo tantissime persone che stanno mi seguendo, c'era tanti che Raffaella, c'è piace. Manuel Roberto, siamo collegati con il Brasile, siamo collegati com o México, Raffaella dice maravilhosa scrittrice e persona. E o nostro Manuel dice parabéns, collega da Edizione Win. Grazie, grazie. Ci sono altri Sì, commenti. sì, Grazie a sì. tutti. Sì, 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 sì. E volevo grazie. dirti, ne Obrigada. approfitto, quindi alle ore 19 suonano fuori, io volevo dire questa cosa alle persone, io non ho mai smesso e mai, cioè son cose che io continuerò a dire, cioè il valore di Simona è per come innanzitutto si pone scrittrice. Lei è veramente una scrittrice. Altre persone sono professori e scrivono anche, altri sono dottori e scrivono anche, alcuni sono artisti e scrittori, altri sono avvocati e scrivono, architetti e scrivono. Simona è scrittrice, sulla carta d'identità posso testimoniare scrittrice, quindi proprio lei nasce come scrittrice. Da 26 anni io scrivo solo libri. Quando tu hai visto, quando tu hai pubblicato questo libro, Il sogno di Sandra e Sica, qui c'è già la mia testimonianza che io avevo parlato nella mia infanzia e dopo ho concluso scrivendo il libro e dopo scrivendo il libro per la scuola, scrivendo il libro per la storia del Brasile. E ho fatto tanta collaborazione, ho scritto tante cose sui giornali, nelle riviste, in tutto il mondo ormai, e la gente mi vogliono, mi desiderano, perché vedono davvero che questa è stata la mia vita. Io ti ringrazio tanto, Nicola Bergamaschi, per tanta opportunità che mi ha dato dentro della UIN, per la tua collaborazione che di aiutarmi a crescere sempre di più e andare oltre a qualsiasi frontiera e di anche rompere la barriera, no? Le barriere che esistono. E infine, ma questo tutto per sommare, tu mi hai aiutato a sommare sempre di più para che mia carreira continuasse a andare ovunque, perché oggi sono conosciuta negli Stati Uniti, sono conosciuta in tutto il Sud America, in tanti paesi d'Europa. Cioè, io ti ringrazio a Edizione Win che mi ha permesso anche di non solo di portare anche gli scrittori brasiliani, come il nostro caro Manuel Roberto che sta seguendo, il nostro caro Eduardo Almeida, no? Quale abbiamo pubblicato il suo libro A Ultima Fiore della Terra, che è davvero un libro incredibile, che io adoro questo libro, è davvero Molto un bello, libro. molto Sì, la nostra bello, la cara Liz cicatrice Mato, fiore. sì, sì, anche la Liz Mato, sono libri che ho tradotto, no? E a Liz Mato, per esempio, è una persona deliziosa che ha scritto questo libro, Saudade, ouvi teu nome in poesia em forma de canzone. É lembrar da tua voz, é sentir teu perfume escoando no ar, quando não está aqui. Nós todo dia sentir o teu nome, nel nome di qualcun altro, e ricordare la tua voce, e sentire il tuo profumo, echeggiare nell'aria quando non ci sei, e desiderarti così, tanto è ci voler, tanto è volerti, ad un tratto è bramare così per un reincontro, è un cuore che rimbalza, cioè ho avuto anche la possibilità di fare tutte queste traduzioni di questi libri meravigliosi e fantastici. Grazie Edizioni, grazie Nicola. Brava, brava Simona, volevo anche dire, ripercorrere con te, proprio dicendo che tu sei una scrittrice, che una scrittrice, a differenza di chi fa un altro lavoro, ha un lavoro innanzitutto eccezionale. Tu, come abbiamo detto subito fin dall'inizio, sei estremamente impegnata socialmente, ma nel contempo fa proprio parte del tuo lavoro partecipare a caffè letterari, fare presentazioni nelle scuole, in biblioteche, in comuni, in aziende.
E già se andiamo a vedere e scorrere nella tua pagina abbiamo tante testimonianze di te che presenti il libro in Italia, all'estero, in Europa, oltre Europa, quindi in Brasile, cioè è una cosa incredibile. Simona ha presentato in Brasile, andate a vedere le presentazioni che ha fatto in Brasile, partecipa a fiere del libro, grandissime, ma nel contempo alle volte si fa con piacere, estremo piacere, le bancarelle, chiamiamole così, con tutti i libri. Perché? Perché la bancarella gli permette di stare a contatto col lettore, con la signora, con la bambina, con la famiglia, cioè non è quel luogo dove devi stare tutto compunto, no? Che dove non puoi lasciarti andare. Quindi c'è il momento in cui Simona è perfetta nel caffè letterario più bello di Venezia, di Bologna, di Roma, Brindisi, excelente. ovunque, e poi c'è la Simona amabile nelle bancarelle dove scherza col bambino, con la nonna, e questo è quello che ti rende grande, perché tu Io dico sempre, non sottovalutare una persona che sta facendo un lavoro umile e dire: "Ma hai tanto talento che per quello che sei qua?" Non è così. Io credo che questi posto, questi luogo dove passano transitano tante persone, è meraviglioso. Io amo quando la gente dice: "Simona, vuoi fare un mercatino la domenica?" Io mi piace quando mi avvicino dei bambini, no, e che inizia proprio raccontare c'era una volta una cucinella che si chiamava Cuci ed era molto monella, aveva tanti sogni e un giorno di loro si avverò. E le mamme prendono i libri, no? Inizia davanti a me, davanti ai miei occhi, a osservare le figure e anche raccontare proprio le storie. È fantastico, mi porta in un mondo totalmente novo, no modo di dire, no? Perché ogni volta che c'è un'espressione di un bambino, quando vado anche no asilo, quando vado nelle biblioteche, che faccio questa animazione, io sento energia così bella dentro di me. E una volta camminando, sai, meu caro editore, in un supermercato, una bambina venuta a parlare con me e la mamma ha detto: figlio mio, non parlare con le straniere. E la bambina ha guardato no occhio della mamma e è venuto da me, preso nella mia mano e ha detto: Mamma, la Simona non è straniera. Lei è venuta alla nostra scuola, è una scrittrice e mi ha raccontato la storia di c'era una volta una cucinella che si chiamava Cuci ed era molto monella. Così la mamma mi ha chiesto scusa e mi ha detto: Signora, lei è mamma e mi capisce, no? E ho detto: Certamente, signora. E siamo diventate amiche, una grande amica. E lei mi ha aiutato ancora a lavorare e andare in altre scuole. Così è la forza della letteratura che unisce le persone. Questo è meraviglioso. Io sono rimasta così quando a bambina raccontava e ciò che ho offerto àquela mamma è stato solo un sorriso, e un sorriso che mi ha permesso di avere una chiave per entrare no cuore di lei, dove lei ha aperto e mi ha invitato ad entrare. Questo è il potere della letteratura. il Grazie. potere della letteratura tu veramente lo sai dominare, perché quello che tu appena raccontato mi spinge a due riflessioni. Beh, la prima riflessione che è assolutamente vero, perché per esempio quest'estate la tua famiglia assieme alla mia famiglia è andata in vacanza assieme, quindi c'era Sebastian che è il mio piccolino che ti adorava, la Simona, la Simona, la Simona poi gli raccontava tutte le storie, lui rimaneva totalmente affascinato, cosa che è molto positiva rispetto a lui che magari era lì col cellulare. Sapete, in vacanza i bambini magari hanno un pochino più di tempo col cellulare, ma con la Simona lui si staccava dal cellulare e ascoltava la Simona e le sue belle storie, i suoi bei racconti. E questa è la prima cosa bellissima, veramente, che Simona si dedichi a libri per adulti o si dedichi a libri per bambini, riesce davvero a catturare l'attenzione. Quindi
la prima cosa che ti rende una grande scrittrice è veramente questa capacità di attrarre l'attenzione dei lettori. Ma la seconda A cosa, dedicazione, secondo me anche la dedicazione a ciò che tu fai, a ciò che ami, perché io amo i libri. Io sono nata come scrittrice, continuo a fare il mio percorso, sono tanti anni, non sono giovane, ma coltivo ancora la bambina dentro di me, também i libri anche dei bambini. E questo è meraviglioso. E la commedia romantica, a quale sto preparando, no? La Leonessa Ferita, per andare tanto nel teatro quanto no grande schermo, perché il progetto è proprio questo, è un po' ambizioso. La differenza sta proprio questo, di continuare camminando e credendo sempre in ciò che fai. Grazie, Nicola. te lo meriti e adesso ti lascio anche la mia seconda riflessione. La seconda Sì. riflessione, adesso oggi avete visto voi Simona parlare in italiano, poi parla in portoghese, poi che cosa fa? L'avete vista? Ha recitato e poi ha cantato. Questa non la rende solo una scrittrice, ma è una vera e propria performer. Questa è una cosa che io adoro in Simona perché la rende unica fra tutti gli autori. E sapete che questa cosa qua, cioè del fatto che Simona è una performer, è la cosa che gli altri autori odiano di Simona, non tutti fortunatamente, perché c'è chi l'adora, l'apprezza, la spinge a fare sempre, sempre meglio, ma la gente la odia perché loro non sono in grado di essere così completi. Lei scrive, abbiamo detto, libri per bambini e libri per un'utenza adulta. Parla in italiano, parla in portoghese e quindi è in connessione con 2 continenti. Ricordiamo che il Brasile è grande 1.800.000 chilometri quadrati, quando l'Italia siamo a 300.000, poco più di 300.000. Cosa significa? Che la sua terra è gigantesca, sarà 20 volte o anche di più l'Italia. E Simona mette in contatto questi 2 continenti, cioè queste 2 nazioni, ma di fatto mette in contatto l'Italia e l'Europa. E come l'ha fatto Simona? L'ha fatto con dirette costanti quando era sola e ha continuato a portare autori italiani in Brasile e dal Brasile in Italia, creando il gruppo scrittori brasiliani in Italia, e lei, la fondatrice, l'ha fatto perché poteva fregarsene. Simona poteva fregarsene, invece ha detto: guarda che io porto gli italiani in Brasile e i brasiliani, scrittori brasiliani in Italia. E lei l'ha fatto, ha avuto il coraggio, cioè è un'innovazione che lei sta Coragem facendo. e responsabilità, no? E anche responsabilità di firmare per i libri degli altri, no? Cioè, è anche una grande responsabilità Cioè, perché io stavo proprio, anche se loro magari hanno detto che i qualcuno davvero hanno, e quasi tutti hanno un grande peso e sono scrittori davvero già importanti, ma la responsabilità di essere a pari con loro, rispettare i loro pensieri e andare oltre con le parole e farsi conoscere, perché dopo ho dovuto lavorare anche per anni il loro nome, perché quando loro si chiedono ma i miei libri vendono o non vendono, tutti noi sappiamo che bisogna anche fare come brava, la brava. divulgazione, então io ho preso la responsabilità di divulgare la loro opera e non è stato così facile, perché una cosa è il mio libro, una cosa i libri delle altre, vuol dire che la responsabilità è doppia, cioè io ho Esatto. fatto con amore, ho fatto solo con amore, con cuore. E proprio perché dicevi questa cosa, ti voglio portare un commento di un'autrice di cui tu sei la persona che la sta guidando alla conquista, chiamiamola così, del Brasile. Ecco qua che c'è il commento di Stefania, l'avevo già mostrato, e quindi bravissimo, bravissimo. Sono cose meravigliose. Io avevo sbagliato commento Stefano sì, che dice salutiamo anche complimenti Stefano. Simone. Sì, Esatto. complimenti Simone, sei
sei uma bravissima persona e uma bravissima scrittrice idonea. Con stima, Stefano. Grazie, Cosa Stefano. meravigliosa, perché Grazie. Stefano ci segue sempre, Sì, Stefano ci segue sì. sempre ed è bello perché appunto tu, come dicevo, da scrittrice, che cosa hai fatto? Tu scrivi libri per bambini e libri per adulti e già ti rende completo. Secondo, sei passata dalla fiaba, dalla favola, dal racconto per bambini, sei passata a romanzi, libri di motivazione, commedie romantiche, poesia. In più, scrivi in italiano e in portoghese. Quando scrivi in portoghese, lì hai costituito questo gruppo di scrittori brasiliani in Italia che hai portato in Italia e poi stai portando e stai facendo conoscere gli autori italiani in Brasile e in America Latina. Non solo, ti stai distinguendo facendo vedere la bellezza dell'Italia, cioè tu sei un'ambasciatrice della bellezza in Italia. Perché? Perché quando tu vai nelle varie città italiane non ti limiti a andare al caffè letterario, non ti limiti a andare nell'hotel o nel ristorante e fare 2 foto al piatto, no. Tu scegli dei posti belli, belli, significativi, ricchi di storia, ricchi di arte e lì fai le foto, fai dei video dove non sei tu la protagonista, ma è la bellezza del luogo che tu fai vedere e poi dice hashtag viaggia con noi, che È vero. significa, che significa che tu stai facendo un lavoro che spesso molti italiani non fanno. Gli italiani vanno in vacanza ma poi non mostrano la bellezza dell'Italia. Ma se tu mostri agli italiani e al Brasile quanto è bella l'Italia, ma quanta economia generi in Italia, cioè probabilmente grazie a te ci saranno dei brasiliani che verranno a conoscere il nostro paese e viceversa, perché quando tu vai là, vai oltre gli stereotipi, no? Cioè, se un italiano va a Rio, faccio l'esempio di Rio, tu sei nello specifico di Bahia, farà vedere Copacabana, farà vedere il Redentore, farà vedere un po' quelle foto stereotipate, che chiaramente noi non stiamo dicendo che non sono belle, sono posti meravigliosi che vanno conosciuti, ma tu fai vedere tutte le sfaccettature di un posto, in positivo, in aspetti da migliorare, cioè ci fai conoscere la realtà, sei una divulgatrice culturale e la gente lo deve comprendere questo, soprattutto perché tu lo fai come? Con il Con sorriso. cuore, con Non amore, con rom animazione, con gioia. E perché voglio condividere ciò che i miei occhi stanno vedendo con il mondo, non solo in Brasile, ma in tutto il Sud America e anche in tanti paesi altrove, nei 6 continenti, tanto che i miei video, tanta gente nel mondo hanno visto, mi scrivono, dicono com'è l'Italia, è davvero così? Che cosa hai visto? Racconta, è meraviglioso, perché dopo così io guadagno amici di tutta la parte del mondo. È una grande emozione, una grande gioia per me essere e sentirmi così amata, amata. La gente dice, ma Simone, tu non hai cambiato neanche il tuo accento brasiliano. sì, sì. È uguale, o accento brasiliano è uguale, perché igual e uguale è la stessa parola, vengono sempre dal latino, no? E la gente dice, ma tu non hai cambiato neanche quello. Ho detto, perché io quando parlo con voi mi sento a casa. E questo, grazie al Signore, mai come che dici, sofferto la solitudine, o magari mai ho sofferto così di una depressione perché la mancanza dei miei, della mia famiglia, tutto questo poteva farmi del male, ma no, io mi sento così tanto amata, tanto desiderata. Questa è anche la mia terra, ho la cittadinanza italiana, ho lavorato e ho generato lavoro, come ha detto il nostro editore. Io ho fatto tante di quelle cose che, come dice anche un amico mio, che io non mi rendo neanche conto, ma perché io sono così, io vivo un momento, io vivo la gioia di essere, io credo che questa terra è di Dio, che è stato Lui che ha creato per noi, então io mi sento a casa,
E io ringrazio davvero tutti gli italiani, tutti gli amici, tanti italiani come del mondo, e anche della nostra radio, a Radio Brasil Som FM, che permette com que io entri anche nel cuore degli italiani portando la loro cultura in diversi paesi del mondo, perché tramite la musica tanti italiani soffrono la solitudine di non essere a casa. Então, anche questo è un collegamento meraviglioso. Loro sentono la loro musica, sentono la loro poesia della terra, tanto che tanti autori della UIN, io come cofondatrice adesso posso dire, hanno collaborato per entrare anche nel cuore di queste persone che erano lontane. E loro mi scrivono, mi dicono grazie Simone, grazie alla Radio Brasil Som FM, grazie ao editore Nicola Bergamaschi, grazie a UIN, che avete fatto un lavoro che va oltre, molto bello, Hai grazie. detto una cosa bellissima, non di Wii, ma hai parlato anche della radio. Io sarei arrivato adesso, perché un'altra delle cose che ha fatto Simona è proprio questa. Lei da circa più di un anno e mezzo, forse saranno anche 2, perché poi ho perso un po' il conto. Cioè, 2 anni. grazie a questo programma, e ringraziamo sempre Maria Spagnol che ti ha dato questa opportunità, e Radio Brasil Som FM Pelo Frequência Fora Mundo, da che è una Paella. radio brasiliana con sede a San Paolo, giusto Simona? Sì, Che no, fa è degli un altro paese, ok. sì, hanno varie sedi, comunque è una radio grandissima, ascoltata in Brasile, negli Stati Uniti, in Italia, dai tanti italiani che sono nel mondo e dai tanti brasiliani discendenti di italiani che sono nel mondo. Quindi che cosa succede? Lei, Simona, all'interno di questo programma poteva andare nel programma e prendersi i suoi 5 minuti dedicati e parlare. Poteva dire quello che voleva. Le avevano dato non ore e ore e ore, le avevano dato Sì, anche 5, 10. 10, Anche 10. 10 minuti io diviso con i miei colleghi scrittori, capito? Mi hanno Esatto. dato una decina di minuti e io ho deciso di donare a ogni scrittore 2 minuti e per raccontare di sé, per leggere un brano della loro poesia o semplicemente dire io sono un scrittore italiano e conosco la mia opera. Questo è meraviglioso. Questo è davvero meraviglioso, perché questo tuo questo è portare cultura, perché tu davvero in un programma di musica italiana bella, perché diciamolo, nel programma Conexão Italia Brasil passano tante canzoni famose, sia attuali che magari degli ultimi 20 anni, 30 anni, grandi successi italiani. Parliamo per esempio, che ne so, Gianna Nannini, Dalla, Ligabue, Albano, Ramazzotti, giusto per fare qualche nome, ecco. Ma Sì. in questo programma di musica, ecco che ci sono questi momenti in cui interviene Simona e intervengono degli scrittori di altissima qualità che Simona porta, e che quindi ciascuno col proprio essere manda il suo messaggio. Gli altri, sai cosa avrebbero fatto, Simona? Si sarebbero presi 10 minuti e forse anche 12. Invece Simona li ha divisi, e questo ti rende una grande divulgatrice culturale. E Io poi sono sapete cosa è successo? sì, Che Simona, facendo così, non rimane indifferente, la gente la vede, lei si prende i suoi spazi suoi, giusti, su Facebook, su Instagram, su tutte le reti sociali. Io vi posso garantire, che io giro, la scrittrice Simona, ho visto che c'è Simona, cioè io vado in giro, in edizioni Wii a 300 scrittori, ma alla fine, quando tu effettivamente, e lo dico, ci sono noi di edizioni Wii abbiamo 300 scrittori grandissimi che fanno delle grandi opere anche sui social, dei veri influencer, ma spesso, la maggior parte, opera solo in parte in modalità Wii, cioè con questo altruismo, con questa volontà dello scambio della cultura. E cosa succede? Che la gente, sì c'è, se glielo ricordi, ma tutti si ricordano di Simona Addivincula. E questo io lo dirò perché io prendo sempre a Simona
come un esempio virtuoso di come dovrebbero essere tutti gli altri. Tutti gli altri. E chi mi ascolta sta iniziando non a imitare, perché non bisogna essere dei pappagalli di Simona, cioè io non mi potrei mettere a ballare la samba o fare Viaggia con noi con la grazia e la bravura di Simona, però spinge veramente gli autori a dire: noi dobbiamo passare dagli essere dei semplici scrittori a degli artisti a tutto tondo, dove si diventa veramente dei performer, dove c'è una professionalità studiata. Chiunque pensi che Simona faccia queste cose senza testa, in senso buono, deve sapere che Simona studia ogni singolo post in una maniera altamente professionale, e che poi sia una grande professionista e abbia il suo bel sorriso sempre sui social, questo le va dato atto. Perché, con tutto il rispetto, Leopardi è stato un grandissimo scrittore italiano, ma quante persone, riflettendo sulle poesie di Leopardi, magari si sono depresse? Questo pessimismo cosmico, questo pessimismo che permea in molte sue poesie. Io quando ero piccolo leggevo Leopardi e per me è tuttora uno dei più grandi scrittori italiani, cioè se non il più grande assieme a Manzoni e Dante. Ma a quei tempi io quando leggevo Leopardi, caspita, rimanevo coinvolto, perché la lettura davvero mi prendeva e io mi deprimevo. Cioè Leopardi mi stava portando quasi alla depressione, perché Leopardi era morto giovane, aveva avuto una vita travagliata, questa malattia, questo studio, questo legame alla Silvia, amica dolce, che vedeva dalle stanze da dove in cui studiava, no? Quindi c'era questa cosa che davvero io leggevo Leopardi e mi intristivo. Invece Simona porta la gioia, attraverso la sua letteratura Simona porta la gioia, e quindi ci lascia veramente merito, perché la gente grazie a Simona sorride e non fa le guerre, diciamole queste cose. Anche perché io credo che nel mondo già esistono tante cose che non sono gradevoli, no? E la qualità della mia scritta è proprio questa, è portare l'amore, l'allegria. Io mi piace, come ho detto, quando vado nelle scuole che i bambini ballano con me, no? Si mettono lì e vogliono sentire ancora, o quando canto una canzone o una poesia, cioè a poesia è scritta, con quella modalità io mi metto a cantare quella poesia, no? Io trovo questa cosa affascinante perché la musica ha doppio senso. C'è la nostra cara Raffaella che è qua che sta accompagnando, e lei può confermare che anche lei ha fatto delle canzoni che dopo è diventata musica. Então, la funzione della letteratura è proprio questa, arrivare fino al lettore, non importa la modalità, ma che faccia la differenza nella loro vita. È quello. Quando io ho scritto questo libro, Motivaci, no? 30 giorni per crescere, la gente diceva, ma Simona, che cosa fai, no? Perché sta dicendo tutta questa cosa? Perché ti comporti in questo modo e dicendo che una persona può crescere in 30 giorni? Io ho detto, risposto, ma io non sto facendo nessuna promessa, non sto dicendo che tu crescerai in 30 giorni, neanche in 30 anni, neanche in 300.000, in 30.000 anni. Cioè, io non dico questo, ma io dico che la persona fa la differenza quando sobe il potere della parola che trasforma, no? La parola quando si trasforma, gli esseri umani sentono la forza, no? Quando io dico, quando ele passa, tudo si trasforma, a tristeza vai, a alegria vem, cioè una canzone così, no? Religiosa che vai e viene, io porto la gioia perché sento che le persone si rallegrano. Io credo che il potere da letteratura è questo. Quando tu leggi, per esempio, La Leonessa Ferita, no? Quando stava interpretando, potete osservare
che come viene dentro di noi le reazioni positive e negative, quando le gioca con Ricky, con le parole, o piange, o ridere, come è che dice, vai oltre, c'è sempre la emozione. Io credo che ogni scrittore hanno quelli compiti, ma è una cosa naturale, nata di ognuno di noi. Non ci sono storie. Io credo che la vera letteratura è quella. Quando io leggo Shakespeare, no? Che lui dice delle cose così incredibili, già quando vivevo in Brasile già leggevo Shakespeare e le sue parole davvero faceva la differenza. Então io credo che nella letteratura tutto avviene con questa modalità. E quando si scrive per il bene, o bene ritorna sempre. E è ciò che sta succedendo in questo momento nella mia vita. Io sto ricevendo tanto, ma a forza di lavoro, sono 26 anni che lavoro, giorno per giorno festivo, non importa il giorno, l'importante è, perché chi è che ha scritto che quando lavori, no? Lavori, quando ti piace ciò che fai, non lavorerà né un giorno della tua vita. Charlie Chaplin, che dice che quando tu lavori, quando tu fai ciò che piace, non lavorerai neanche un giorno nella Charlie tua Chaplin. vita. Sì, Charlie Chaplin. Sì, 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 Charlie sì, Chaplin. bellissimo, Sì, bellissimo. e è così. Io credo che il mio lavoro sia davvero ciò, tutto ciò. Quando la gente mi dice, ma tu non ti distacchi mai nel mondo della letteratura, io dico, non posso fare a meno. Non posso fare a meno, perché questo è il mio mondo. Io sono cresciuta con le parole che si muovono dentro della mia anima. Io sono cresciuta facendo questi accento che fino ad oggi mi fa, che ho la fatica mettere accento nelle parole, principalmente che sono parole straniere, no? Che magari anche in Brasile si scrive di un modo e in italiano si scrive in un altro. Per esempio, sono stata a fare la traduttrice, la interprete di una grande donna e una persona incredibile di Portogallo, non voglio recitare il nome per non fare altre pubblicità, anche se lei merita, che è Alessandra Rubino. Ho dovuto sentire proprio la sonorità della sua voce, anche nella stessa lingua che è la lingua portoghese, però come il portoghese di Portogallo ha quella caratteristica, si vede tutto questo mondo delle parole che si muovono. È fantastico, prego Nicola. Beh, io direi che davvero quello che ci ha raccontato è straordinario e se tu sei d'accordo, Sì. ci diamo un arrivederci a una ventina di giorni. Oggi è il 12 gennaio, quindi andiamo al 22 gennaio e poi al 1 febbraio, 1-2 febbraio, facciamo una nuova diretta e daremo degli annunci belli su ciò che ti sta succedendo. Io so già cosa sta succedendo, ma non Come diciamo mai? Sono contenta. operiamo in Il mio silenzio. sorriso, il mio sorriso, il mio pianto sono pianto di gioia. Quando la mamma partorisce, lei prima sente dolore e dopo lei piange. E la stessa cosa sono io, il mio pianto sono estremamente di gioia per ogni opportunità che Dio mi sta offrendo, gioia per avere coltivato, no? Per avere avere messo proprio i semi sulla terra e adesso è ora di cogliere. E tutto questo dal fondo del mio cuore io ringrazio alle mamme italiane che mi hanno amato subito, ai bambini che dicevano ma tu sei vera, tu sei il cioccolatino, mi dicevano tutti. E le nonne, mio Dio, le nonne che sono state le prime a portare i miei libri anche a casa, perché le nonne andavano all'asilo a prendere i bambini e così a tutti gli insegnanti. Então, tutto ciò che sta succedendo, io ringrazio specialmente alle mamme italiane e ringrazio specialmente Nicola Bergamaschi, nostro editore, e infine la Edizione Win, che è una grande famiglia che sta crescendo alla grande. Io sono molto fiel di ogni scrittore, perché lo so che daranno e continueranno a dare
tante belle cose, perché la edizione UE è davvero una casa editrice speciale che lavora giorno e sera per voi che state ascoltando in questo momento. Grazie di cuore, grazie. Io, Simona, concludo questa diretta. Saluto tutte le persone che ci hanno seguito, che ci stanno seguendo da casa. Tanti Grazie. commenti e tanti like per te. E davvero voglio chiudere la diretta con una frase molto semplice: che Dio ti benedica sempre. Amém, amém. Muito obrigada, Nicola, muito obrigada às pessoas também que estão me ouvindo no Brasil. Obrigada, obrigada. Então, graças ao nosso editor Nicola e graças a todas as pessoas que estão me seguindo do Brasil e todas as pessoas que estão me seguindo, especialmente do México, do meu clube, do nosso clube of Latinoamérica, Distrito 4195 do Rotary. Grazie e grazie a tutte le persone che davvero credono nell'amore e soprattutto guarda in questa storia di amore che fa la differenza nella nostra vita. Grazie a tutti, grazie a voi, grazie.